I colloqui di Guido Gozzano. Capitolo primo. Il giovenile errore. Reduce dall'amore e dalla morte, gli hanno mentito le due cose belle. 25 anni. Sono vecchio, sono vecchio. Passò la giovinezza prima. Il dono mi lasciò dell'abbandono. Un libro di passato, ov'io reprima il mio singhiozzo e il pallido vestigio riconosca di lei tra rima e rima. 25 anni, medito il prodigio biblico, guardo il sole che declina già lentamente sul mio cielo grigio. 25 anni, ed ecco la trentina inquietante, torbida d'istinti moribondi, ecco poi la quarantina spaventosa, l'età cupa dei vinti, poi la vecchiezza, l'orrida vecchiezza dai denti finti e dai capelli tinti. Oh, non assai goduta giovinezza, oggi ti vedo quale fosti, vedo il tuo sorriso, amante che s'apprezza solo nell'ora trista del congedo. 25 anni, come più m'avanzo all'altra meta, gioventù, ma vedo che fosti bella come un bel romanzo. Ma un bel romanzo che non fu vissuto da me, ch'io vidi vivere da quello che mi seguì, dal mio fratello muto. Io piansi e risi per quel mio fratello che pianse e rise, e fu come lo spetro ideale di me, giovine e bello. A ciascun passo mi rivolsi indietro, curioso di lui, con occhi fissi spiando il suo pensiero, orgaio, ortetro. Egli pensò le cose ch'io ridissi, confortò la mia pena in sé romita, e visse quella vita che non vissi. Egli ama e vive la sua dolce vita, non io che, solo nei miei sogni d'arte, narrai la bella favola compita. Non vissi, muto sulle mute carte ritrassi lui, meravigliando spesso. Non vivo, solo, gelido, in disparte, sorrido e guardo vivere me stesso. L'ultima infedeltà. Dolce tristezza, pur t'aveva seco, non è molt'anni, il pallido bambino sbocconcellante la merenda, chino sul tedioso compito di greco. Più tardi seco tebbe in suo cammino sentimentale, adolescente cieco di desiderio, se giungeva l'eco d'una voce, d'un passo femminino. Oggi pur la tristezza si dilegua per sempre da quest'anima corrosa, dove un riso amarissimo persiste, un riso che mi torce senza tregua la bocca. Ah, veramente non so cosa più triste che non più essere triste. Le due strade. Tra bande verdigialle d'innumeri ginestre, la bella strada alpestre scendeva nella valle. Ecco, nel lento oblio, rapidamente in vista, apparve una ciclista a sommo del pendio. Ci venne incontro, scese. «Signora, sono Grazia!» Sorrise nella grazia dell'abito scozzese. «Tu, Grazia, la bambina, mi riconosci ancora?» «Ma certo!» E la signora baciò la signorina. «La bimba Graziella, 18 anni, di già! La mamma come sta? E ti sei fatta bella! La bimba Graziella, così cattiva e ingorda! Signora, si ricorda quegli anni? E così bella vai senza cavaliere in bicicletta? Vede? Ci segui un tratto a piede? Signora, volentieri!» «Ah, ti presento, aspetta l'avvocato, un amico caro di mio marito. Dagli la bicicletta!» Sorrise, non rispose. Condussi nell'ascesa la bicicletta accesa d'un gran mazzo di rose. E la signora scaltra e la bambina ardita si mossero. La vita una allacciò dell'altra. Adolescente l'una nelle gonnelle corte, eppur già donna, forte, bella, vivace, bruna e balda nel solino dritto, nella cravatta, la gran chioma disfatta nel tocco da fantino, ed io godevo, senza parlare, con l'aroma degli abeti, l'aroma di quell'adolescenza. O via della salute, o vergine apparita, o via tutta fiorita di gioie non mietute, forse la buona via saresti al mio passaggio un dolce beveraggio alla malinconia. O bimba, nelle palme tu chiudi la mia sorte, discendere alla morte come per rive calme, discendere al niente, pel mio sentiere umano, ma avere te per mano, o dolce sorridente. Così dicevo senza parola, e l'altra intanto vedevo,
triste accanto a quell'adolescenza. Da troppo tempo bella, non più bella tra poco, colei che vidi al gioco, la bimba Graziella. Belli, i belli occhi strani della bellezza ancora d'un fiore che disfiora e non avrà domani. Sotto l'aperto cielo, presso l'adolescente, come terribilmente m'apparve lo sfacelo. Nulla fu più sinistro che la bocca vermiglia troppo, le tinte ciglia e l'opera del bistro intorno all'occhio stanco, la piega di quei labri, l'inganno dei cinabri sul volto troppo bianco, gli accesi dal veleno biondissimi capelli, in altro tempo belli d'un bel biondo sereno. Da troppo tempo bella, non più bella tra poco, colei che vidi al gioco la bimba Graziella. O mio cuore, che valse la luce mattutina raggiante sulla china tutte le strade false. Cuore che non fioristi, è vano che t'affretti verso miraggi schietti in orti meno tristi. Tu senti che non giova all'uomo soffermarsi, gettare i sogni sparsi per una vita nuova. Discenderai al niente pel tuo sentiere umano e non avrai per mano la dolce sorridente, ma l'altro beveraggio avrai fino alla morte. Il tempo è già più forte di tutto il tuo coraggio. Queste pensavo cose guidando nell'ascesa la bicicletta accesa d'un gran mazzo di rose. Erano folti intorno gli abeti nell'assalto dei greppi fino all'alto nevaio disadorno, i greggi sparsi a picco, in lenti beli e mugli, brucavano ai cespugli di menta il latte ricco, e prossimi e lontani univan sonnolenti al ritmo dei torrenti un ritmo di campani. Lungi i pensieri foschi, se non verrà l'amore, che importa? Giunge al cuore il buon odor dei boschi, di quali aromi opimo odore non si sa, di resina, di timo o di serenità. Sostammo accanto a un prato e la signora, china, baciò la signorina ridendo nel commiato. Bada che aspetterò, che aspetteremo te. Si prenda un po' di tè, si cicaleccia un po'. Verrò, signora, grazie. Dalle mie mani in fretta tolse la bicicletta e non mi disse grazie. Non mi parlò. D'un balzo salì, prese l'avvio, la macchina il fruscio ebbe d'un piede scalzo, d'un batter d'ali ignote, come seguita al lato da un non so che da lato volgente con le rote. Restammo alle sue spalle. La strada, come un nastro sottile d'alabastro, scendeva nella valle. Signora, a rivederla! Gridò di lungi ai venti. Di lungi ebbero i denti un balenio di perla. Tra la verzura folta disparve, apparve ancora, ancor s'udì. Signora! E fu l'ultima volta. Grazie è scomparsa, vola. Dove? La bicicletta. Amica, e non m'ha detto una parola sola. Te ne duole? Chissà. Fu taciturna, amore, per te, come il dolore. Oh, la felicità. Elogio degli amori ancillari. Allor che viene con novelle sue, ghermir mi piace l'agile fantesca che secretaria antica è fra noi due. M'accendi il riso della bocca fresca, l'attesa vana, il motto arguto, l'ora e il profumo di storia boccaccesca. Ella mi ride, si dibatte, implora, invoca in nome della sua padrona. Ah, che vergogna, povera signora! Ah, povera signora! E s'abbandona. Gaie figure di Decamerone, le cameriste dan, senza tormento, più sana voluttà che le padrone. Non la scaltrezza del martirio lento, non da morbosità polsi riarsi, e non il tedioso sentimento che fa le notti lunghe e i sonni scarsi, non dopo voluttà l'anima triste, ma un più sereno e maschio solazzarsi. Lodo l'amore delle cameriste. Il gioco del silenzio. Non so se veramente fu vissuto quel giorno della prima primavera. Ricordo, o sogno, un prato di velluto, ricordo, o sogno, un cielo che s'annera e il tuo sgomento e i lampi e la bufera livida sul paese sconosciuto. Poi la cascina rustica sul colle e la corsa e le grida e la massaia e il rifugio notturno
e l'ora folle e te giuliva come una crestaia, e l'aurora ed i canti in mezzo all'aia e il ritorno in un velo di corolle. Parla, salivi per la bella strada primaverile tra pescheti rosa, mandorli bianchi, molli di rugiada. Parla, tacevi, rigida, pensosa della cosa carpita, della cosa che accade e non si sa mai come accada. Parla, seguivo l'odorosa traccia della tua gonna. Tutto rivedo quel tuo sottile corpo di cinedo, quella tua muta corrugata faccia, che par sogni l'inganno od il congedo, e che piacere a me par che le spiaccia. E ancor mi negasti la tua voce in treno, supplicai, ch'ino rimasi su te nel rombo ritmico e veloce. Ti scossi, ti parlai con rudi frasi, ti feci male, ti percossi quasi, e ancora mi negasti la tua voce. Giocosa amica, il tempo vola, invola ogni promessa. Dissi poco i baci, le tue parole tenere e fugaci, non quel silenzio. Nel ricordo sola restò la bocca che non diè parola, la bocca che tacendo disse: taci. Il buon compagno. Non fu l'amore, no, furono i sensi curiosi di noi, nati pel culto del sogno. E l'atto rapido, inconsulto, ci parve fonte di misteri immensi. Ma poi che nel tuo bacio ultimo spensi l'ultimo bacio e l'ultimo sussulto, non udii che quell'arido singulto di te, perduta nei capelli densi. E fu vano accostare i nostri cuori già riarsi dal sogno e dal pensiero. Amor non lega troppo eguali tempre. Scenda l'oblio, immuni da languori, si prosegua più forti pel sentiero, buoni compagni ed alleati sempre. Invernale. Cric. L'incrinatura il ghiaccio rabescò, stridula e viva. Arriva! Ognuno guadagnò la riva disertando la crosta malsicura. Arriva! Arriva! Un soffio di paura disperse la brigata fuggitiva. Resta! Ella chiuse il mio braccio conserto, le sue dita intrecciò, vivi legami alle mie dita. Resta, se tu m'ami. E sullo specchio subdolo e deserto soli restammo, in largo volo aperto, ebbri d'immensità, sordi ai richiami. Fatto lieve così come uno spetro, senza passato più, senza ricordo, m'abbandonai con lei nel folle accordo di larghe rote disegnando il vetro. Dall'orlo il ghiaccio fece cric più tetro, dall'orlo il ghiaccio fece cric più sordo. Rabbrividii così, come chi ascolti lo stridulo sogghigno della morte, e mi chinai con le pupille assorte e trasparire vidi i nostri volti, già risupini, lividi, sepolti. Dall'orlo il ghiaccio fece cric più forte. Oh, come a quelle dita avvinto rimpiansi il mondo e la mia dolce vita. O voce imperiosa dell'istinto, o voluttà di vivere infinita. Le dita liberai da quelle dita e guadagnai la ripa, ansante, vinto. Ella solo restò, sorda al suo nome, rotando a lungo nel suo regno solo. Le piacque al fine ritoccare il suolo e ridendo approdò sfatta le chiome e bella ardita palpitante come la procellaria che raccoglie il volo. Non curante l'affanno e le riprese dello stuolo gaietto femminile, mi cercò. Mi raggiunse tra le file degli amici con ridere cortese. Signor mio caro, grazie. E mi protese la mano breve, sibilando, vile. L'assenza. Un bacio ed è lungi, dispare giù in fondo, là dove si perde la strada boschiva che pare un gran corridoio nel verde. Risalgo qui dove dianzi vestiva il bell'abito grigio, rivedo l'uncino, i romanzi ed ogni sottile vestigio. Mi piego al balcone, abbandono la gota sopra la ringhiera e non sono triste, non sono più triste, ritorna stasera. E intorno declina l'estate, e sopra un geranio vermiglio, fremendo le ali caudate, si libra un enorme papilio. L'azzurro infinito del giorno è come seta ben tesa, ma sulla serena distesa la luna già pensa al ritorno. Lo stagno risplende, si tace la rana,
ma guizza un bagliore d'acceso smeraldo, di brace azzurra, il martin pescatore. E non son triste, ma sono stupito se guardo il giardino. Stupito di che? Non mi sono sentito mai tanto bambino. Stupito di che? Delle cose. I fiori mi paiono strani. Ci sono pur sempre le rose, ci sono pur sempre i gerani. Convito. M'è dolce cosa nel tramonto, chino sopra gli alari dalle braci roche. M'è dolce cosa convitar le poche donne che mi sorrisero in cammino. Trasumanate già, senza persone, sorgono tutte, e quelle più lontane, e le compagne di speranze buone, e le piccole, ancora, e le più vane. Mime, crestaie, fanti, cortigiane, argute come in un decamerone. Tra le faville e il crepitio dei ceppi sorgono tutte, pallida falange. Amore no, non seppi il vero amor per cui si ride e piange. Amore non mi tanse e non mi tange. Invano m'offersi alle catene e ai ceppi. O non amate che mi amaste, a lui invan proffersi il cuor che non s'appaga. Amor non mi piagò di quella piaga che mi parve dolcissima in altrui. A quale gelo condannato fui? Non varrà succo d'erbe o l'arte maga? Un maleficio fu dalla tua culla, né varrà l'arte maga, o sognatore. Fino alla tomba il tuo gelido cuore porterai con la tua sete fanciulla. Fanciullo triste che sapesti nulla, che ben sa nulla chi non sa l'amore. Una ti bacerà con la sua bocca, sforzando il chiuso cuore che resiste. E quell'una verrà, fratello triste, forse l'uscio picchiò con la sua nocca, forse alle spalle già ti sta, ti tocca, già ti cinge di sue chiome non viste. Si dilegua con occhi di sorella indi ciascuna e si riprende il cuore. Fratello triste, cui mentì l'amore, che non ti menta l'altra cosa bella. Alle soglie. Mio cuore, monello giocondo che ride pur anco nel pianto, mio cuore, bambino che è tanto felice d'esistere al mondo, pur chiuso nella tua nicchia, ti pare sentire di fuori sovente qualcuno che picchia, sono i dottori. Mi picchiano in vario lor metro, spiando non so quali segni, ma auscultano con gli ordegni il petto davanti e di dietro. E senton chissà quali tarli i vecchi saputi. A che scopo? Sorriderei quasi se dopo non bisognasse pagarli. Appena un lieve sussulto all'apice, qui la clavicola. E con la matita ridicola disegnano un circolo azzurro. Nutrirsi, non fare più versi, nessuna notte più insonne, non più sigarette, non donne, tentare bei cieli più tersi, Nervi, Rapallo, Sanremo, cacciare la malinconia e, se permette, faremo qualche radioscopia. O cuore, non forse che avvisi solcarti con grande paura la casa ben chiusa ed oscura di gelidi raggi improvvisi? Un fluido investe il torace frugando il men peggio e il peggiore, trascorre e senza dolore disegna su sfondo di brace e l'ossa e gli organi grami, al modo che un lampo nel fosco disegna il profilo d'un bosco coi minimi intrichi dei rami. E vedon chissà quali tarli i vecchi saputi. A che scopo? Sorriderei quasi se dopo non fosse mestiere pagarli. Mio cuore, monello giocondo che ride pur anco nel pianto, mio cuore, bambino che è tanto felice d'esistere al mondo, mio cuore, dubito forte, ma per te solo m'accora, che venga quella signora dall'uomo detta la morte. Dall'uomo che l'acqua, la pietra, l'erba, l'insetto, l'aedo le danno un nome che credo esprima una cosa non tetra. È una signora vestita di nulla e che non ha forma, protende su tutto le dita e tutto che tocca trasforma. Tu senti un benessere come un incubo senza dolori. Ti svegli mutato di fuori, nel volto, nel pelo, nel nome. Ti svegli dagli incubi innocui, diverso ti senti, lontano. Né più ti ricordi i colloqui tenuti con Guido Gozzano.
or taci nel petto corroso mio cuore, io resto al supplizio, sereno come uno sposo e placido come un novizio. Il più atto, adolescente forte, quadre le spalle e il busto, irride al mio tramonto con chiari occhi sereni, sdegna i pensieri torpidi, gli studi vani, i freni, tempra in cimenti rudi il bel corpo robusto. Il ramo è che rallevi già sullo stesso fusto accanto al ramo spoglio, morte che sopravvieni. A lui vada la vita, a lui le rose, i beni, le donne ed i piaceri. Madre natura, è giusto, ed egli sia quelluno felice ch'io non fui. Questa speranza non m'addolcirà lo strazio del nulla. Sulle soglie del tempo e dello spazio è pur dolce conforto rivivere in altrui. Senza querele, o morte, discendo ai regni bui, di ciò che tu mi desti, o vita, io ti ringrazio. Sorrido al mio fratello, poi, rassegnato e sazio, a lui cedo la coppa, e già mi sento lui. Salvezza. Vivere 5 ore? Vivere 5 età? Benedetto il sopore che m'addormenterà. Ho goduto il risveglio dell'anima leggera, meglio dormire, meglio prima della mia sera, poi che non ha ritorno il riso mattutino, la bellezza del giorno è tutta nel mattino. Paolo e Virginia, i figli dell'infortunio. Amanti, miserere di questa mia giocosa aridità larvata di chimere. Io fui Paolo già, troppo mi scuote il nome di Virginia, ebbro e commosso leggo il volume senza fine amaro. Chino su quelle pagine remote, rivivo tempi già vissuti e posso piangere ancora come uno scolaro. Splende nel sogno chiaro l'isola dove nacqui e dove amai. Rivedo gli orizzonti immaginari e favolosi come gli scenari, la rada calma dove i marinai trafficavano spezie e legni rari. Virginia ride al limite del bosco e trepida saluta. Risorge chiara dal passato fosco la patria perduta che non conobbi mai, che riconosco. O soave contrada, o palme somme erette verso il cielo come dardi, flabelli verdi sibilanti ai venti, alberi delle manne e delle gomme, ebani cupi, sandali gagliardi, liane contorte, felci arborescenti. Virginia, ti rammenti di quella sempiterna primavera? Rammenti i campi d'indaco e di tè e le missioni e il padre e il viceré, quel tropico rammenti di maniera un poco falso come piace a me? Ti rammenti il colore del Settecento esotico, l'odore di pace, filtro di non so che frutto e di non so che fiore, il filtro che dismemora di tutto? Ti chiamavo sorella, mi chiamavi fratello, tutto favoriva intorno le nostre adolescenze ignare e belle. Era la vita semplice degli avi, la vita delle origini, il ritorno sognato da Gian Giacomo Ribelle, di tutto ignari, delle scienze e dell'indagine che prostra e della storia, favola mentita. Abitavamo l'isola romita, senz'altro dove che la terra nostra, senz'altro quando che la nostra vita. Le dolci madri a sera ci insegnavano il bene, la pietà, la fede unica e vera, e lenti innalzavamo la preghiera al Padre nostro che nei cieli sta. Seduti in coro nelle sere calme, seguivamo i pirofori che ardeano nella verzura dell'eremitaggio. Fra i dolci intercolunni delle palme scintillava la luna sull'oceano, giungeva un canto flebile e selvaggio. Tra noi sedeva il saggio e ci ammoniva con forbiti esempi ispirati da Omero e da Virgilio. L'isola si chiamò per suo consiglio secondo la retorica dei tempi, rivo dell'amistà, colle del Giglio, fonte dei casti accenti. Era il tempo dei nestori morali, dei saggi ammonimenti, era il tempo dei buoni sentimenti, delle virtù, dei semplici ideali. Immuni dalla gara che divampa, nel triste mondo crescevamo paghi dei beni della rete e della freccia.
belli e felici come in una stampa del tuo romanzo correvamo i laghi nella svelta piroga di corteccia. Sull'ora boschereccia numeravamo l'ora, il giorno, l'anno. Quanti anni avrete poi? Quanti n'avranno quei due palmizi dispari alle soglie? Verrete? Quando i manghi fioriranno. Sorella, già si chiudono le foglie, trema la prima stella. Il sicomoro all'ombra le radici, è mezzodì, sorella. Era la nostra vita come quella dei fauni e delle driadi felici. Ma giunse l'ora che non ha conforto. Seco ti volle nei suoi feudi vasti la zia di Francia, perfida in vedetta. Il viceré ti fece trarre al porto dalle sue genti barbare e lasciasti lacrimando la terra benedetta ogni cosa diletta più caramente per la nave errante. Solo, mal certo della mia sciagura, vissi coi negri e le due madri affrante. Ti chiamavo, nei sassi e nelle piante rivedevo la tua bianca figura che non avrei rivista. E volse l'anno disperato. Un giorno il buon padre Battista annunciò la tua fuga e il tuo ritorno, ed una nave, il San Germano, in vista. Folle di gioia, con le madri in festa, scesi alla rada. Giunge la mia sposa, ritorna a me, Virginia mia fedele. Or ecco sollevarsi la tempesta, una tempesta bella e artificiosa come il diluvio delle vecchie tele. Appaiono le vele del San Germano al balenar frequente. Stridono procellarie gemebonde, albatri cupi. Il mare si confonde col cielo apocalittico, la gente guata la nave tra il furor dell'onde. Tutto l'oceano indiano ribolle spaventoso, ulula, scroscia, ma sul fragore s'alza un grido umano terribile d'angoscia. Virginia è là! Salvate il San Germano! Il San Germano affonda, i marinai tentano indarno il salvataggio, tutti balzano in mare, da che vana è l'arte. Rotto alla nave contro i polipai, sovra coperta già fremono i flutti, spezza il vento, governi alberi sarte, Virginia ecco in disparte, pallida e sola. Un marinaio nudo tenta svestirla e seco darsi all'onda, si rifiuta Virginia pudibonda, retorica del tempo, e si fa scudo delle sue mani. Il San Germano affonda, il San Germano affonda, un sciabordare ultimo, cupo, mozzo, e non rivedo al chiaro balenare la nave. Il mio singhiozzo disperde il vasto singhiozzar del mare. Era l'alba e il tuo bel corpo travolto stava tra l'alghe e le meduse attorte, placido come in placido sopore. Muto mi reclinai sopra quel volto dove già le viole della morte mescevansi alle rose del pudore. Disperato dolore, dolore senza grido e senza pianto. Morta giacevi col tuo sogno intatto, tornavi morta a chi t'amava tanto. Nella destra chiudevi il mio ritratto, con la manca premevi il cuore infranto. Virginia, o sogni miei, Virginia, e ti chiamai con occhi fissi. Virginia, amore che ritorni, e sei la morte, amore, morte, e più non dissi. Morii d'amore, oggi rinacqui e vivo, ma più non amo. Il mio sogno è distrutto per sempre e il cuore non fiorisce più. E chiamo invano amore fuggitivo, invano piange questa musa a lutto che porta il lutto a tutto ciò che fu. Il mio cuore è laggiù, morto con te, nell'isola fiorente dove i palmizi gemono sommessi, lungo la baia della fede ardente. Ah, se potessi amare, ah, se potessi amare, canterei sì novamente, ma l'anima corrosa sogghigna nelle sue gelide sere. Amanti, miserere, miserere di questa mia giocosa aridità, larvata di chimere. La signorina Felicita, ovvero la felicità. 10 luglio, Santa Felicita. Signorina Felicita, a quest'ora scende la sera nel giardino antico della tua casa. Nel mio cuore amico scende il ricordo, e ti rivedo ancora, e Ivrea rivedo, e la cerulea d'ora, e quel dolce paese che non dico. Signorina Felicita, è il tuo giorno. A quest'ora che fai? Tosti il caffè e il buon aroma si diffonde intorno? O cuci lini e canti e pensi a me, all'avvocato che non fa ritorno? E l'avvocato è qui, che pensa a te.
pensa ai bei giorni d'un autunno addietro, Villa Marena a sommo dell'ascesa coi suoi ciliegi e con la sua marchesa dannata e l'orto dal profumo tetro di busso e i cocci in numeri di vetro sulla cinta vetusta alla difesa. Villa Marena, dolce la tua casa in quella grande pace settembrina. La tua casa che veste una cortina di grano turco fino alla cimasa, come una dama secentista, invasa dal tempo che vestì da contadina. Bell'edificio triste e inabitato, grate panciute, logore, contorte, silenzio, fuga dalle stanze morte, odore d'ombra, odore di passato, odore d'abbandono desolato, fiabe defunte delle sovrapporte. Ercole furibondo ed il centauro, le gesta dell'eroe navigatore, Fetonte e il Po. Lo sventurato amore d'Arianna, Minosse, il Minotauro, Dafne rincorsa, trasmutata in lauro tra le braccia del nume ghermitore. Penso l'arredo, che malinconia, penso l'arredo squallido e severo, antico e nuovo, la pirografia sui divani corinzi dell'impero, la cartolina della bella Otero alle specchiere, che malinconia. Antica suppellettile forbita, armadi immensi pieni di lenzuola che tu rammendi paziente, a vita semplicità che l'anima consola, semplicità dove tu vivi sola con tuo padre la tua semplice vita. Quel tuo buon padre, in fama d'usuraio, quasi bifolco, m'accoglieva senza inquietarsi della mia frequenza, mi parlava dell'uve e del massaio, mi confidava certo antico guaio notarile con somma deferenza. Senta, avvocato, e mi traeva inqueto nel salone, talvolta con un atto che leggeva lentissimo in segreto. Io l'ascoltavo docile, distratto da quell'odor d'inchiostro putrefatto, da quel disegno strano del tappeto, da quel salone buio e troppo vasto. La marchesa fuggì, le spese cieche, da quel parato a ghirlandette a greche, dell'810, ma il catasto, da quel tic tac dell'orologio guasto. L'ipotecario è morto e l'ipoteche. Capiva poi che non capivo niente e sbigottiva. Ma l'ipotecario è morto, è morto. E se l'ipotecario è morto, allora fortunatamente tu comparivi tutta sorridente. Ecco il nostro malato immaginario. Sei quasi brutta, priva di lusinga nelle tue vesti quasi campagnole, ma la tua faccia buona e casalinga, ma i bei capelli di color di sole attorti in minutissime trecciuole ti fanno un tipo di beltà fiamminga. E rivedo la tua bocca vermiglia così larga nel ridere e nel bere, e il volto quadro, senza sopracciglia, tutto sparso de felidi leggere, e gli occhi fermi, liridi sincere, azzurre d'un azzurro di stoviglia. Tu m'hai amato, nei begli occhi fermi rideva una blandizie femminina. Tu civettavi con sottili schermi, tu volevi piacermi, signorina, e più d'ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi. Ogni giorno salivo alla tua volta pel soleggiato ripido sentiero. Il farmacista non pensò davvero un'amicizia così bene accolta quando ti presentò la prima volta l'ignoto villeggiante forestiero. Talora, già la mensa era imbandita, mi trattenevi a cena. Era una cena d'altri tempi, col gatto e la falena e la stoviglia semplice fiorita e il commento dei cibi e Maddalena decrepita e la siesta e la partita. Per la partita, verso 21 ore, giungeva tutto l'inclito collegio politico locale, il molto regio notaio, il signor sindaco, il dottore, ma, poiché trasognato giocatore, quei signori m'avevano in dispregio. M'era più dolce starmene in cucina, tra le stoviglie a vividi colori. Tu tacevi, tacevo, signorina. Godevo quel silenzio e quegli odori, tanto, tanto per me consolatori, di basilico, d'aglio, di cedrina. Maddalena, con sordo brontolio, disponeva gli arredi ben detersi, rigovernava lentamente ed io, già smarrito nei sogni più diversi, accordavo le sillabe dei versi sul ritmo eguale dell'acciottolio. Sotto l'immensa cappa del camino, in me rivive l'anima d'un cuoco, forse. Godevo il sibilo del fuoco, la canzone d'un grillo canterino mi diceva parole a poco e vedevo Pinocchio e il mio destino.
Vedevo questa vita che m'avanza, chiudevo gli occhi nei presagi grevi, aprivo gli occhi, tu mi sorridevi ed ecco rifioriva la speranza. Giungevano le risa, i motti brevi dei giocatori da quell'altra stanza. Bellezza riposata dei solai dove il rifiuto secolare dorme. In quella tomba, tra le vane forme di ciò che è stato e non sarà più mai, bianca, bella così che sussultai, la dama apparve nella tela enorme. È quella che lasciò, per infortuni, la casa al nonno di mio nonno. E noi la confinammo nel solaio, poi che porta pena. L'han veduta alcuni lasciare il quadro, in certi noviluni sode il suo passo lungo i corridoi. Il nostro passo diffondeva l'eco tra quei rottami del passato vano, e la marchesa dal profilo greco, alto cinta, l'un piede ignudo in mano, si riposava all'ombra d'uno speco arcade sotto un bel cielo pagano. Intorno a quella che rideva illusa nel ricco peplo e che morì di fame, v'era una stirpe logora e confusa, topaie, materassi, vasellame, lucerne, ceste, mobili, ciarpame reietto, così caro alla mia musa. Tra i materassi logori e le ceste v'erano stampe di persone egregie. Incoronato dalle frondi regie, v'era Torquato nei giardini d'este. Avvocato, perché su quelle teste buffe si vede un ramo di ciliegie? Io risi, tanto che fermammo il passo e ridendo pensai questo pensiero. Oimè, la gloria. Un corridoio basso, tre ceste, un canterano dell'impero, la brutta effigie incorniciata in nero e sotto il nome di Torquato Tasso. Allora, quasi a voce che richiama, esplorai la pianura autunnale dall'abbaino secentista, ovale, a telaietti fitti, ove la trama del vetro deformava il panorama come un antico smalto innaturale. Non vero e bello, come in uno smalto a zone quadre apparve il canavese, Ivrea turrita, i colli di Montalto, la serra dritta, gli alberi, le chiese, e il mio sogno di pace si protese da quel rifugio luminoso ed alto. Ecco, pensavo, questa è la Marena, ma laggiù, oltre i colli dilettosi, c'è il mondo. Quella cosa tutta piena di lotte e di commerci turbinosi, la cosa tutta piena di quei cosi con due gambe che fanno tanta pena. L'eguagliatrice numera le fosse, ma quelli vanno, spinti da chimere vane, divisi e suddivisi a schiere opposte, intesi all'odio e alle percosse. Così come ci son formiche rosse, così come ci son formiche nere. Schierati al sole o all'ombra della croce, tutti travolge il turbine dell'oro. O musa, oimè, che può giovare loro il ritmo della mia piccola voce? Meglio fuggire dalla guerra atroce del piacere, dell'oro, dell'alloro. L'alloro, oh, bimbo semplice che fui, dal cuore in mano e dalla fronte alta. Oggi l'alloro è premio di colui che tra clangor di buccine s'esalta, che sale cerretano alla ribalta per far di sé favoleggiar altrui. Avvocato, non parla? Che cos'ha? Oh, signorina, penso ai casi miei, a piccole miserie, alla città. Sarebbe dolce restar qui con lei, qui nel solaio, per l'eternità, per sempre. Accetterebbe? Accetterei. Tacqui, scorgevo un atropo soletto e prigioniero, stavasi in riposo alla parete, il segno spaventoso chiuso tra l'ali ripiegate a tetto. Come lo vellicai sul corsaletto, si librò con un ronzo lamentoso. Che ronzo triste, è la marchesa in pianto, la dannata sarà che porta pena. Nulla s'udiva che la sfinge in pena, e dalle vigne ad ora un canto. O mio carino, tu mi piaci tanto, siccome piace al mare una sirena. Un richiamo s'alzò, querulo e roco. È Maddalena inquieta che si tardi, scendiamo, è l'ora della cena. Guardi, guardi il tramonto, là, com'è di fuoco. Restiamo ancora un poco. Andiamo, è tardi, signorina, restiamo ancora un poco. Le fronti al vetro, chini sulla piana, seguimmo i neri pipistrelli a frotte. Giunse col vento un ritmo di campana,
disparve il sole fra le nubi rotte. A poco s'annunciò la notte sulla serenità canavesana. Una stella, 3 stelle, 4 stelle, 5 stelle. Non sembra di sognare, ma ti levasti su quasi ribelle alla perplessità crepuscolare. Scendiamo, è tardi, possono pensare che noi si faccia cose poco belle. Ozi beati a mezzo la giornata nel parco dei Marchesi, ove la traccia restava appena dell'età passata. Le stagioni camuse e senza braccia, fra mucchi di letame e di vinaccia, dominavano i porri e l'insalata. L'insalata, i legumi produttivi deridevano il busso delle aiole, volavano le pieridi nel sole e le cetonie e i bombi fuggitivi. Io ti parlavo piano e tu cucivi inebriata dalle mie parole. Tutto mi spiace che mi piacque innanzi. Ah, rimanere qui, sempre al tuo fianco, terminare la vita che m'avanzi tra questo verde e questo lino bianco. Se lei sapesse come sono stanco delle donne rifatte sui romanzi. Vennero donne con proteso il cuore, ognuna dileguò, senza vestigio. Lei sola, forse, il freddo sognatore educherebbe al tenero prodigio. Mai non comparve sul mio cielo grigio quella aurora che dicono l'amore. Tu mi fissavi, nei begli occhi fissi leggevo uno sgomento indefinito. Le mani ti cercai sopra il cucito e te le strinsi lungamente e dissi: mia cara signorina, se guarissi ancora, mi vorrebbe per marito. Perché mi fa tali discorsi vani? Sposare lei, me brutta e poveretta? E ti piegasti sulla tua panchetta facendo al viso coppa delle mani, simulando singhiozzi acuti e strani per celia, come fa la scolaretta. Ma nel chinarmi su di te m'accorsi che sussultavi come chi singhiozza veramente, né sa più ricomporsi. Mi parve udire la tua voce mozza dagli ultimi singulti nella strozza. Non mi tenga mai più tali discorsi. Piange e tentai di sollevarti il viso inutilmente. Poi, colto un fuscello, ti vellicai l'orecchio, il collo snello. Già tutta luminosa nel sorriso ti sollevasti vinta d'improvviso, trillando un trillo gaio di fringuello. Donna, mistero senza fine bello. Tu m'hai amato, nei begli occhi fermi luceva una blandizie femminina. Tu civettavi con sottili schermi, tu volevi piacermi, signorina. E più d'ogni conquista cittadina mi lusingò quel tuo voler piacermi. Unire la mia sorte alla tua sorte per sempre, nella casa centenaria. Ah, con te, forse, piccola consorte vivace, trasparente come l'aria, rinnegherei la fede letteraria che fa la vita simile alla morte. Oh, questa vita sterile di sogno. Meglio la vita ruvida concreta del buon mercante inteso alla moneta, meglio andare sferzati dal bisogno, ma vivere di vita. Io mi vergogno, sì, mi vergogno d'essere un poeta. Tu non fai versi, tagli le camicie per tuo padre, hai fatta la seconda classe, t'han detto che la terra è tonda, ma tu non credi e non mediti Nietzsche. Mi piaci, mi faresti più felice d'un intellettuale gemebonda. Tu ignori questo male che s'apprende in noi, tu vivi i tuoi giorni modesti, tutta beata nelle tue faccende. Mi piace, penso che leggendo questi miei versi tuoi non mi comprenderesti, ed a me piace chi non mi comprende. Ed io non voglio più essere io, non più l'esteta gelido, il sofista, ma vivere nel tuo borgo natio, ma vivere alla piccola conquista, mercanteggiando placido, in oblio come tuo padre, come il farmacista. Ed io non voglio più essere io. Il farmacista nella farmacia meloggiava un farmaco sagace. Vedrà che dorme le sue notti in pace, un sonnifero d'oro, in fede mia. Narrava intanto certa gelosia con non so che loquacità mordace. Ma c'è il notaio pazzo di quell'oca. Ah, quel notaio, creda, un capo a meno. La signorina è brutta, senza seno, volgaruccia, lei sa, come una cuoca. E la dote è poca, poca, 10.000, chissà, forse nemmeno. Ma dunque c'è il notaio furibondo con lei, con me che volli presentarla a lei, non mi saluta, non mi parla. È geloso? Geloso, un finimondo, pettegolezzi. Ma non le nascondo che temo qualche brutta ciarla.
Non tema, parto, parte, e va lontana, molto lontano. Vede, cade a mezzo ogni motivo di pettegolezzo. Davvero parte, quando? In settimana, ed uscì dall'odor di pecacuana nel plenilunio settembrino al rezzo. Andai vagando nel silenzio amico, triste e perduto come un mendicante. Mezzanotte scoccò, lenta, rombante su quel dolce paese che non dico. La luna, sopra il campanile antico, pareva un punto sopra un i gigante. In molti mesti e pochi sogni lieti, solo pellegrinai col mio rimpianto fra le siepi, le vigne, i castagneti, quasi d'argento fatti nell'incanto, e al cancello sostai del camposanto come s'usa nei libri dei poeti. Voi che posate già sull'altra riva, immuni dalla gioia, dallo strazio, parlate, o morti, al pellegrino sazio. Giova guarire, giova che si viva, o meglio giova l'ospite furtiva che ci affranca dal tempo e dallo spazio. A lungo meditai, senza ritrarre la tempia dalle sbarre. Quasi a scherno s'udiva il grido delle strigi alterno. La luna, prigioniera fra le sbarre, imitava con sue luci bizzarre gli amanti che si baciano in eterno. Bacio lunare, fra le nubi chiare come di moda 70 anni fa. Ecco la morte e la felicità. L'una m'incalza quando l'altra appare. Quella m'esilia in terra d'oltremare, questa promette il bene che sarà. Nel mestissimo giorno degli addii mi piacque rivedere la tua villa. La morte dell'estate era tranquilla in quel mattino chiaro che salii tra i vigneti già spogli, tra i pendii già trapunti da bei colchi di lilla. Forse vedendo il bel fiore malvagio che i fiori uccide e semina le brume, le rondini addestravano le piume al primo volo timido randagio, e a me randagio parve buon presagio accompagnarmi loro nel costume. Viaggio con le rondini stamane. Dove andrà? Dove andrò non so. Viaggio per fuggire altro viaggio, oltre Marocco, a disolette strane ricche in essenze, in datteri, in banane, perdute nell'Atlantico selvaggio. Signorina, s'io torni d'oltremare, non sarà d'altri già. Sono sicuro di ritrovarla ancora. Questo puro amore nostro salirà all'altare e vidi la tua bocca sillabare a poco le sillabe. Giuro. Giurasti e disegnasti una ghirlanda sul muro di viole e di saette, coi nomi e con la data memoranda, 30 settembre 907. Io non sorrisi, l'animo godette quel romantico gesto d'educanda. Le rondini garrivano assordanti, garrivano parole d'addio, guizzando ratte come spole, incitando le piccole migranti. Tu seguivi gli stormi lontananti ad uno per le vie del sole. Un altro stormo s'alza, ecco s'avvia, sono partite, e non le salutò. Lei devo salutare, quelle no, quelle terranno la mia stessa via. In un palmeto della barberia, tra pochi giorni le ritroverò. Giunse il distacco, amaro senza fine, e fu il distacco d'altri tempi, quando le amate in bande lisce e in crinoline protese da un giardino venerando, singhiozzavano forte, salutando diligenze che andavano al confine. M'apparisti così come in un cantico del Prati, lacrimante l'abbandono per l'isole perdute nell'Atlantico. Ed io fui l'uomo d'altri tempi, un buono sentimentale giovine romantico, quello che fingo d'essere e non sono. L'amica di nonna Speranza, 28 giugno 1850. Alla sua Speranza, la sua Carlotta. Dall'album Dedica d'una fotografia. Loreto impagliato ed il busto d'Alfieri, di Napoleone fiori in cornice, le buone cose di pessimo gusto. Il caminetto un po' tetro, le scatole senza confetti, i frutti di marmo protetti dalle campane di vetro, un qualche raro balocco, gli scrigni fatti di valve, gli oggetti col monito, salve, ricordo, le noci di cocco, Venezia ritratta a mosaici, gli acquarelli un po' scialbi, le stampe, i cofani e gli albi dipinti da anemoni arcaici, le tele di Massimo d'Azeglio, le miniature, i daguerrotipi, figure sognanti in perplessità, il gran lampadario vetusto che pende a mezzo il salone
e immilla nel quarzo le buone cose di pessimo gusto. Il cucu dell'ore che canta, le sedie parate a damasco, Chermisi, rinasco del 1850. I fratellini alla sala quest'oggi non possono accedere, che cauti, hanno tolto le federe ai mobili, è giorno di gala. Ma quelli vi irrompono in frotta, è giunta in vacanza la grande sorella Speranza con la compagna Carlotta. Ha 17 anni la nonna, Carlotta quasi lo stesso. Da poco hanno avuto il permesso d'aggiungere un cerchio alla gonna. Il cerchio ampissimo increspa la gonna a rose turchine. Più snella dalla crinoline emerge la vita di Vespa. Entrambe hanno uno scialle ad arance, a fiori, a uccelli, a ghirlande. Divisi i capelli in due bande scendenti a mezzo le guance. Han fatto l'esame più egregio di tutta la classe. Che affanno passato terribile. Hanno lasciato per sempre il collegio. Silenzio, bambini, le amiche. Bambini, fate pian piano. Le amiche provano al piano un fascio di musiche antiche. Motivi un poco artefatti nel secentismo fronzuto di Arcangelo del Leuto ed Alessandro Scarlatti. Innamorati dispersi, gementi il core e l'augello, languori del Giordanello, in dolci, bruttissimi versi. Caro mio ben, credimi almen, senza di te languisce il cor. Il tuo fedel sospiro ognor, cessa crudel tanto rigor. Carlotta canta, Speranza suona, dolce e fiorita si schiude alla breve romanza di mille promesse la vita. O musica, lieve sussurro, e già nell'animo ascoso d'ognuna sorride lo sposo promesso, il principe azzurro, lo sposo dei sogni sognati. O margherite in collegio sfogliate per sortilegio sui teneri versi del Prati. Giungeva lo zio, signore virtuoso di molto riguardo, ligio al passato, al lombardo veneto, all'imperatore. Giungeva la zia, ben degna consorte, molto da bene, ligia al passato, sebbene amante del re di Sardegna. Baciate la mano agli zii, dicevano il babbo e la mamma, e alzavano il volto di fiamma ai piccolini restii. E questa è l'amica in vacanza, madamigella Carlotta Capenna, la luna più dotta, l'amica più cara a Speranza. Ma bene, ma bene, ma bene, diceva gesuitico e tardo lo zio di molto riguardo. Ma bene, ma bene, ma bene. Capenna, conobbi un Arturo Capenna, Capenna, sicuro, alla corte di Vienna. Sicuro, sicuro, sicuro. Gradiscono un po' di moscato? Signora sorella, magari, e con un sorriso pacato sedevano in bei conversari. Ma la Brambilla non seppe, e pingue già per l'Ernani. La Scala non ha più soprani. Che vena quel Verdi, Giuseppe. Nel marzo avremo un lavoro alla Fenice, m'han detto, nuovissimo, il Rigoletto. Si parla d'un capolavoro. Azzurri si portano o grigi, e questi orecchini, che bei rubini. E questi cammei, la gran novità di Parigi. Radeschi, ma che? L'armistizio, la pace che regna. Quel giovine re di Sardegna è uomo di molto giudizio. È certo uno spirito insonne e forte e vigile e scaltro. È bello, non bello, tutt'altro. Gli piacciono molto le donne. Speranza, chinavansi piano in tono un po' sibillino. Carlotta, scendete in giardino, andate a giocare al volano. Allora le amiche serene lasciavano con un perfetto inchino di molto rispetto gli zii molto da bene. Oimè, che giocando un volano troppo respinto all'assalto non più ridiscese dall'alto dei rami d'un ippocastano. S'inchinano sui balaustri le amiche e guardano il lago sognando l'amore presago nei loro bei sogni trilustri. Ah, se tu vedessi che bei denti. Quant'anni? 28. Poeta? Frequenta il salotto della contessa Maffei. Non vuole morire, non langue il giorno. S'accende più ancora di porpora, come un'aurora stigmatizzata di sangue. Si spenge infine, ma lento. I monti s'abbrunano in coro. Il sole si sveste dell'oro, la luna si veste d'argento. Romantica luna fra un nimbo leggero che baci le chiome dei pioppi, arcata siccome un sopracciglio di bimbo.
il sogno di tutto un passato nella tua curva saccampa. Non sorta sei da una stampa del novelliere illustrato? Vedesti le case deserte di Parisina la bella? Non forse sei quella amata dal giovine Werther? Ma, sogni di là da venire, il lago s'è fatto più denso di stelle. Che pensi? Non penso. Ti piacerebbe morire? Sì, pare che il cielo riveli più stelle nell'acqua e più lustri. Inchinati sui balaustri. Sogniamo così, tra due cieli. Son come sospesa. Mi libro nell'alto. Conosce Mazzini. E l'ami? Che versi divini. Fu lui a donarmi quel libro, ricordi? Che narra siccome, amando senza fortuna, un tale si uccida per una che aveva il mio nome. Carlotta, nome non fine, ma dolce che come l'essenze risusciti le diligenze, lo scialle, le crinoline. Amica di nonna, conosco le aiuole per ove leggesti i casi di Jacopo, mesti nel tenero libro del Foscolo. Ti fisso nell'albo con tanta tristezza, o vedi tuo pugno la data, 28 di giugno del 1850. Stai come rapita in un cantico, lo sguardo al cielo profondo e l'indice al labbro, secondo l'atteggiamento romantico. Quel giorno, malinconia, vestivi un abito rosa per farti, novissima cosa, ritrarre in fotografia. Ma te non rivedo nel fiore, amica di nonna, ove sei o sola che forse potrei amare d'amore. Cocotte. Ho rivisto il giardino, il giardinetto contiguo, le palme del viale, la cancellata rozza dalla quale mi protese la mano ed il confetto. Piccolino, che fai solo soletto? Sto giocando al diluvio universale. Accennai gli strumenti, le bizzarre cose che modellavo nella sabbia ed ella si chinò, come chi abbia fretta d'un bacio e fretta di ritrarre la bocca, e mi baciò di tra le sbarre come si bacia un uccellino in gabbia. Sempre ch'io viva rivedrò l'incanto di quel suo volto tra le sbarre quadre. La nuca mi serrò con mani ladre ed io stupivo di vedermi accanto al viso quella bocca tanto, tanto diversa dalla bocca di mia madre. Piccolino, ti piaccio che mi guardi? Sei qui pei bagni? Ed affittate là? Sì, vedi la mia mamma e il mio papà? Subito mi lasciò, con negli sguardi un vano sogno, ricordai più tardi, un vano sogno di maternità. Una cocotte, che vuol dire, mammina? Vuol dire una cattiva signorina, non bisogna parlare alla vicina. Cocotte, la strana voce parigina dava alla mia fantasia bambina un senso buffo d'ovo e di gallina. Pensavo deità favoleggiate, i naviganti e l'isole felici. Cocotte, le fate intese a malefici con cibi e con bevande affatturate, fate saranno chissà quali fate e in chissà quali tenebrosi uffici. Un giorno, giorni dopo, mi chiamò tra le sbarre fiorite di verbene. Oh piccolino, non mi vuoi più bene? È vero che tu sei una cocotte? Perdutamente rise e mi baciò con le pupille di tristezza piene. Tra le gioie defunte e i disinganni, dopo 20 anni, oggi si ravviva il tuo sorriso. Dove sei, cattiva signorina? Sei viva? Come inganni, meglio per te non essere più viva, la discesa terribile degli anni. Oimè, dacché non giova il tuo belletto e il cosmetico già fa mala prova, l'ultimo amante disertò l'alcova. Uno, solo uno, il piccolo folletto che donasti d'un bacio e d'un confetto, dopo 20 anni, oggi ti ritrova in sogno e t'ama in sogno e dice: t'amo. Da quel mattino dell'infanzia pura, forse ho amato te sola, o creatura. Forse ho amato te sola e ti richiamo. Se leggi questi versi di richiamo, ritorna chi t'aspetta, o creatura. Vieni, che importa se non sei più quella che mi baciò quattrenne. Oggi t'agogno, o vestita di tempo, oggi ho bisogno del tuo passato. Ti rifarò bella come Carlotta, come Graziella, come tutte le donne del mio sogno. Il mio sogno è nutrito d'abbandono, di rimpianto. Non amo che le rose che non colsi, non amo che le cose che potevano essere e non sono state. Vedo la casa, ecco le rose del bel giardino di 20 anni or sono. Oltre le sbarre il tuo giardino intatto fra gli eucalipti liguri si spazia.
Vieni, t'accoglierà l'anima sazia, fa ch'io riveda il tuo volto disfatto. Ti bacerò, rifiorirà nell'atto sulla tua bocca l'ultima tua grazia. Vieni, sarà come se a me per mano tu riportassi me stesso d'allora. Il bimbo parlerà con la signora, risorgeremo dal tempo lontano. Vieni, sarà come se a te per mano io riportassi te, giovine ancora. Il reduce. Totò Merumeni, col suo giardino incolto, le sale vaste, i bei balconi secentisti guarniti di verzura, la villa sembra tolta da certi versi miei, sembra la villa tipo del libro di lettura. Pensa migliori giorni la villa triste, pensa gaie brigate sotto gli alberi centenari, banchetti illustri nella sala da pranzo immensa e danze nel salone spoglio dagli antiquari. Ma dove in altri tempi giungeva casa Ansaldo, casa Rattazzi, casa d'Azeglio, casa Oddone, s'arresta un'automobile fremendo e sobbalzando, villosi forestieri picchiano la gorgone. Sode un latrato e un passo, si schiude cautamente la porta, in quel silenzio di chiostro e di caserma vive Totò Merumeni, con una madre inferma, una prozia canuta ed uno zio demente. Totò ha 25 anni, tempra sdegnosa, molta cultura e gusto in opere d'inchiostro, scarso cervello, scarsa morale, spaventosa chiaroveggenza. È il vero figlio del tempo nostro. Non ricco, giunta l'ora di vender parolette, il suo Petrarca, e farsi baratto gazzettiere, Totò scelse l'esilio e in libertà riflette ai suoi trascorsi che sarà bello tacere. Non è cattivo, manda soccorso di danaro al povero, all'amico un cesto di primizie, non è cattivo. A lui ricorre lo scolaro pel tema, l'emigrante per le commendatizie. Gelido, consapevole di sé e dei suoi torti, non è cattivo. È il buono che derideva il Nietzsche. In verità derido l'inetto che si dice buono perché non ha l'ugne abbastanza forti. Dopo lo studio grave, scende in giardino, gioca coi suoi dolci compagni sull'erba che l'invita. I suoi compagni sono una ghiandaia roca, un micio, una bertuccia che ha nome Macachita. La vita si ritolse tutte le sue promesse. Egli sognò per anni l'amore che non venne, sognò per il suo martirio attrici e principesse, ed oggi ha per amante la cuoca diciottenne. Quando la casa dorme, la giovinetta scalza, fresca come una prugna al gelo mattutino, giunge nella sua stanza, lo bacia in bocca, balza su lui che la possiede, beato e resupino. Totò non può sentire, un lento male indomo inaridì le fonti prime del sentimento. L'analisi e il sofisma fecero di quest'uomo ciò che le fiamme fanno d'un edificio al vento. Ma come le ruine che già seppero il fuoco esprimono i giaggioli dai bei vividi fiori, quell'anima riarsa esprime a poco una fiorita d'esili versi consolatori. Così Totò Merumeni, dopo tristi vicende, quasi è felice, alterna l'indagine e la rima. Chiuso in se stesso, medita, s'accresce, esplora, intende la vita dello spirito che non intese prima, perché la voce è poca e l'arte prediletta immensa, perché il tempo, mentre ch'io parlo, va. Totò opra in disparte, sorride e meglio aspetta e vive. Un giorno è nato, un giorno morirà. Una risorta. Chiesi di voi, nessuno sa l'eremo profondo di questo morto al mondo. Son giunta, v'importuno? No, sono un po' smarrito per vanità, non oso dirvi. Son vergognoso del mio rude vestito. Trovate il buon compagno molto mutato, molto rozzo, barbuto, incolto, in giubba di fustagno. Oh, Guido, tra di noi, pel mio dolce passato, in giubba o in isparato, voi siete sempre voi. Muta come chi pensa casi remoti e vani, mi strinse le due mani con tenerezza immensa. E in quella familiare mitezza di sorella, forse intravidi quella che avrei potuto amare. È come un sonno blando, un ben senza tripudio, leggo, lavoro, studio, ozio filosofando. La mia vita è soave oggi, senza perché, levata s'è da me non so qualcosa grave. Il desiderio
Amico, il desiderio ucciso vi dà questo sorriso calmo di saggio antico. Ah, voi beato, io nel mio sogno errabondo soffro di tutto il mondo vasto che non è mio. Ancor sogno un'aurora che gli occhi miei non videro, desidero terribilmente ancora. Guardava i libri, i fiori, la mia stanza modesta. È la tua stanza questa? Dov'è che tu lavori? Là, nel laboratorio delle mie poche fedi, passammo tra gli arredi di quel mondo illusorio. Frusciò nella cornice severa la sottana, passò quella mondana grazia profanatrice. E questi sali gialli in questo vetro nero? Medito un gran mistero, l'amore dei cristalli. Amano? A certi segni pare. Già i saggi chini cancellano i confini, uniscono i tre regni. Nel disco della lente s'apre l'ignoto abisso, già sotto l'occhio fisso la pietra vive, sente. Cadono i dogmi e l'uso della materia, in tutto regna l'essenza, in tutto lo spirito è diffuso. Mi stava ad ascoltare con le due mani al mento maschio, lo sguardo intento tra il vasto arco cigliare, così svelta di forme nella guaina rosa, la nera chioma ondosa e chiusa nel casco enorme. Ed in quell'urna appesa con quella fitta rete dormono 100 quete crisalidi in attesa. Fammi vedere, oh, strane, son d'oro come bei pendenti, ed io vorrei foggiarmene collane. Gemme di stile egizio sembrano, o gnomi od anche mute regine stanche sopite in malefizio. Li segui per vedere lor fasi e lor costume? Sì, medito un volume su queste prigioniere, le seguo d'ora in ora con pazienza estrema, dirò su questo tema cose non dette ancora. Chini su quelle vite misteriose belle, ragionavamo delle crisalidi sopite, ma come una sua ciocca mi vellicò sul viso, mi volsi d'improvviso e le baciai la bocca. Sentii l'urtare sordo del cuore e nei capelli le gemme degli anelli, l'ebbrezza del ricordo. Vidi le nari fini, riseppi le sagaci labbra e commista i baci l'asprezza dei canini e quel s'abbandonare, quel sogguardare blando, simile a chi sognando desidera sognare. Un'altra risorta. Solo errando così come chi erra senza meta, un po' triste, a passi stanchi, udivo un passo frettoloso ai fianchi. Poi l'ombra apparve e la conobbi in terra, tremante a guisa d'uom ch'aspetta guerra, mi volsi e vidi i suoi capelli bianchi. Ma fu l'incontro mesto e non amaro. Proseguimmo tra l'oro delle acacie del Valentino, camminando a paro. Ella parlava tenera, loquace, del passato, di sé, della sua pace, del futuro, di me, del giorno chiaro. Che bel novembre! È come una menzogna primaverile. E lei, compagno inerte, se ne va solo per le vie deserte, col trasognato viso di chi sogna. Fare bisogna, vivere bisogna la bella vita dalle 1000 offerte. Le 1000 offerte, oh vana fantasia, solo in disparte dalla molta gente ritrovo i sogni e le mie fedi spente, solo in disparte l'anima s'oblia, vivo in campagna con una prozia, la madre inferma ed uno zio demente. Sono felice, la mia vita è tanto pari al mio sogno, il sogno che non varia, vivere in una villa solitaria senza passato più, senza rimpianto, appartenersi, meditare, canto l'esilio e la rinuncia volontaria. Ah, lasci la rinuncia che non dico, lasci l'esilio a me, lasci l'oblio a me che rassegnata già m'avvio prigioniera del tempo, del nemico. Dove lei sale c'è la luce, amico, dov'io scendo c'è l'ombra, amico mio. Ed era lei che mi parlava, quella che risorgeva dal passato eterno sulle tiepide soglie dell'inverno. La quarantina la faceva bella, diversamente bella, una sorella buona dall'occhio tenero materno. Tacevo, preso dalla grazia immensa di quel profilo forte che m'adesca, tra il cupo argento della chioma densa, ella appariva giovenile e fresca, come una deità settecentesca. Amico neghittoso, a che mai pensa? Penso al Petrarca che raggiunto fu per via da Laura, com'io son da lei. Sorrise,
riseti scoprendo i bei denti. Che Laura in fior di gioventù, irriverente, pensi invece ai miei capelli grigi, non mi tingo più. L'onesto rifiuto, un mio gioco di sillabe t'illuse. Tu verrai nella mia casa deserta, lo stuolo accrescerai delle deluse. So che sei bella e folle nell'offerta di te stessa, bella preda certa, già quasi m'offri nelle palme schiuse. Ma prima di conoscerti, con gesto franco t'arresto sulle soglie, amica, e ti rifiuto come una mendica. Non sono lui, non sono lui. Sì, questo voglio gridarti nel rifiuto onesto, perché più tardi tu non maledica. Non sono lui, non quello che t'appaio, quello che sogni, spirito fraterno. Sotto il verso che sai, tenero e gaio, arido è il cuore, stridulo di scherno come siliqua stridula d'inverno, vota di semi, pendula al rovaio. Per te serbare immune da pensieri bassi, la coscienza ti congeda onestamente in versi più sinceri. Ma tu sei bella, fa ch'io non ti veda. Il desiderio della bella preda mentirebbe l'amore che tu speri. Non posso amare, illusa, non ho amato mai. Questa è la sciagura che nascondo. Triste cercai l'amore per il mondo, triste pellegrinai pel mio passato, vizioso fanciullo viziato sull'orme del piacere vagabondo. Ah, non volgere i tuoi piccoli piedi verso l'anima buia di chi tace, non mi tentare, pallida seguace. Pel tuo sogno, pel sogno che ti diedi, non son colui, non son colui che credi. Curiosa di me, lasciami in pace. Torino. Quante volte tra i fiori, in terre gaie, sul mare, tra il cordame dei velieri, sognavo le tue nevi, i tigli neri, le dritte vie corrusche di rotaie, l'arguta grazia delle tue crestaie, o città favorevole ai piaceri. E quante volte già nelle mie notti d'esilio, resupino a cielo aperto, sognavo sere torinesi, certo ambiente caro a me, certi salotti beoti assai, pettegoli, bigotti come ai tempi del buon re Carlo Alberto. Se il cunta e ciapa irrangia per le rime, castagaciuto, il casual è stupendo, e la duse ci piace, o mi mantengo pa a vaire, il negu pa sarà sublime, ma mia teatro i vad per divertime. Castagaciuto, agli intra il reverendo, s'avanza un barnabita lentamente, stringe la mano alla contessa amica, siede con gesto di chi benedica, ed il poeta, tacito ed assente, si gode quell'accolita di gente ch'ha la tristezza d'una stampa antica. Non soffre, ama quel mondo senza raggio di bellezza, ove cosa di trastullo è l'arte, ama quei modi e quel linguaggio e quell'ambiente sconsolato e brullo. Non soffre, pensa Giacomo fanciullo e la siepe e il natio borgo selvaggio. Come una stampa antica bavarese vedo al tramonto il cielo subalpino. Da Palazzo Madama al Valentino ardono l'Alpi tra le nubi accese. È questa l'ora antica torinese, è questa l'ora vera di Torino. L'ora ch'io dissi del risorgimento, l'ora in cui penso a Massimo d'Azeglio adolescente, ai miei ricordi e sento d'essere nato troppo tardi. Meglio vivere al tempo sacro del risveglio che al tempo nostro mite e sonnolento. Un po' vecchiotta, provinciale, fresca tuttavia d'un tal garbo parigino, in te ritrovo me stesso bambino, ritrovo la mia grazia fanciullesca e mi sei cara come la fantesca che m'ha veduto nascere, o Torino. Tu m'hai veduto nascere, indulgesti ai sogni del fanciullo trasognato, tutto me stesso, tutto il mio passato, i miei ricordi più teneri e mesti dormono in te, sepolti come vesti sepolte in un armadio canforato. L'infanzia remotissima, la scuola, la pubertà, la giovinezza accesa, i pochi amori pallidi, l'attesa delusa, il tedio che non ha parola, la morte e la mia musa con sé sola, sdegnosa, taciturna ed incompresa. Ch'io perseguendo mie chimere vane pur t'abbandoni e cerchi altro soggiorno, ch'io pellegrini verso il mezzogiorno a belle terre tiepide e lontane, la metà di me stesso in te rimane e mi ritrovo ad ogni mio ritorno.
A te ritorno quando si rabbuia il cuor deluso da mondani fasti. Tu mi consoli, tu che mi foggiasti quest'anima borghese, chiara e buia, dove ride e singhiozza il tuo Gianduia, che teme gli orizzonti troppo vasti. Evviva i Bugianen! Sì, dici bene, o mio savio Gianduia ridarello. Buona è la vita senza foga, bello godere di cose piccole e serene. Ale question d'nen piasla, dici bene, o mio savio Gianduia ridarello. In casa del sopravvissuto. Dalle profondità dei cieli tetri scende la bella neve sonnolenta, tutte le cose ammanta come spetri, scende, risale, impetuosa, lenta, di su, di giù, di qua, di là, s'avventa alle finestre, tamburella i vetri. Turbina densa, in fiocchi di bambagia, imbianca i tetti ed i selciati lordi. Piomba dai rami curvi, in blocchi sordi, nel caminetto crepita la bragia e l'anima del reduce s'adagia nella bianca tristezza dei ricordi. Reduce dall'amore e dalla morte, gli hanno mentito le due cose belle, gli hanno mentito le due cose belle, amore non lo volle in sua coorte, morte l'illuse fino alle sue porte, ma ne rispinse l'anima ribelle. In braccio ha la compagna, Makakita, e Makakita trema freddolosa, stringe il poeta e guarda quella cosa di là dai vetri, guarda sbigottita quella cosa monotona infinita che tutto avvolge di bianchezza ondosa. Forse essa pensa ai boschi dove nacque, i tamarindi, i cocchi di banani, il fiume, le sorelle quadrumani e il gioco favorito che le piacque, quando in catena pendula sull'acque stuzzicava le nari dei caimani. Con la mamma vicina e il cuore in pace s'aggira canticchiando un melodramma, sospira un po', ravviva dalla brace il guizzo allegro della buona fiamma, canticchia e tace con la cara mamma sa quel che si tace. Egli s'aggira, toglie di sul piano forte un ritratto, quest'effigie mia, e fissa lungo la fotografia di quel se stesso già così lontano. Sì, mi ricordo, frivolo, mondano, 20 anni appena. Che malinconia. Ma come l'io trascorso è buffo e pazzo. Ma che sospiri amari, che rammenti. Penso, mammina, che avrò tosto 25 anni, invecchio, e ancora mi sollazzo coi versi. È tempo d'essere il ragazzo più serio che vagheggiano i parenti. Dilegua il sogno d'arte che m'accese, risano a poco anche di questo. Lungi dai letterati che detesto, tra sagge cure e temperate spese, sia la mia vita piccola e borghese. C'è in me la stoffa del borghese onesto. Sogghigna un po', ricolloca sul pianoforte il ritratto, quest'effigie mia, e fissa a lungo la fotografia di quel se stesso già così lontano. Un po' malato, frivolo, mondano. Sì, mi ricordo, che malinconia. Pioggia d'agosto. Nel mio giardino triste ulula il vento, cade l'acquata a rade gocce, poscia più precipite, giù crepita, scroscia, a fili interminabili d'argento. Guardo la terra abbeverata e sento ad ora un fremito d'angoscia. Soffro la pena di colui che sa la sua tristezza vana e senza mete. L'acqua tessuta dall'immensità chiude il mio sogno come in una rete, e non so quali voci esili inquiete sorgano dalla mia perplessità. La tua perplessità mediti l'ale verso meta più vasta e più remota. È tempo che una fede alta ti scuota, ti levi sopra te nell'ideale. Guarda gli amici, ognun palpita quale demagogo, credente, patriota. Guarda gli amici, ognuno già ripose la varia fede nelle varie scuole. Tu non credi e sogghigni. Or quali cose darai per meta all'anima che duole? La patria, Dio, l'umanità? Parole che i retori t'han fatto nauseose. Lotte brutali d'appetiti avversi, dove l'anima putre e non s'appaga. Chiedi al responso dell'antica maga la sola verità buona a sapersi, la natura. Poter chiudere in versi i misteri che svela a chi l'indaga. Ah, la natura non è sorda e muta. Se interrogo il lichene ed il macigno
essa parla del suo fine benigno. Nata di sé medesima, assoluta, unica verità non convenuta, dinanzi a lei s'arresta il mio sogghigno. Essa conforta di speranze buone la giovinezza mia squallida e sola, e l'achenio del cardo che s'invola, la selce, l'orbettino, il macaone, sono tutti per me come persone, hanno tutti per me qualche parola. Il cuore che ascoltò più non s'acqueta in visioni pallide e fugaci, per altre fonti va, per altra meta. O mia musa dolcissima che taci allo stridio dei facili seguaci, con altra voce tornerò poeta. I colloqui. I colloqui, rifatto agile e sano aduna i versi, rimaneggia, lima, bilancia il manoscritto nella mano, pochi giochi di sillaba e di rima, questo rimane dell'età fugace. È tutta qui la giovinezza prima. Meglio tacere, dileguare in pace or che fiorito ancora è il mio giardino, or che non punta ancora invidia tace. Meglio sostare a mezzo del cammino, or che il mondo alla mia musa maldestra, quasi a mima che canta il suo mattino, soccorrevole ancor porge la destra. Ma la mia musa non sarà l'attrice annosa che si trucca e pargoleggia e la folla deride l'infelice. Giovine tacerà nella sua reggia, come quella contessa Castiglione bellissima di cui si favoleggia. Allo sfiorire della sua stagione disparve al mondo, sigillò le porte della dimora e ne restò prigione. Sola col tempo, tra le stoffe smorte, attese gli anni, senza amici, senza specchi, celando al popolo, alla corte, l'onta suprema della decadenza. L'immagine di me voglio che sia sempre ventenne, come in un ritratto. Amici miei, non mi vedrete in via, curvo dagli anni, tremulo e disfatto. Col mio silenzio resterò l'amico che vi fu caro, un poco mentecatto. Il fanciullo sarò tenero e antico che sospirava al raggio delle stelle, che meditava Arturo e Federico, ma lasciava la pagina ribelle per seppellir le rondini insepolte, per dare un'erba alle zampine delle disperate cetonie capovolte. Fine de I colloqui di Guido Gozzano. Grazie per l'ascolto. Se la lettura ti è piaciuta, lascia un mi piace, un tuo commento e iscriviti al canale. Attiva la campanella per rimanere aggiornato sui prossimi contenuti. A presto e buona continuazione.